Incontriamo Alessia Rigo, Miss Italia Veneto. Che esperienza è stata quella di Miss Italia Veneto per te? L'esperienza di Miss Italia Veneto è stata bellissima, infatti devo dire che partecipare al concorso di Miss Veneto e sono tornata dalle vacanze anche un giorno prima, però devo dire che mi ha portato molta fortuna e sono contenta. È cambiata la tua vita da quando hai preso questa fascia? Sì, è cambiata perché comunque c'è la notorietà, però comunque rimango sempre la ragazza di sempre, una ragazza semplice, rimango sempre io. Ti aspetti qualcosa da questa fascia? Speriamo che possa fare qualcosa in più nella vita, però già essere arrivata a vincere un concorso come Miss Veneto è già un bel traguardo. Tu in questo periodo, dal punto di vista lavorativo, cosa stai facendo? Io studio edilizia e vorrei continuare i miei studi facendo architettura, interior design e quindi per adesso questo è il mio obiettivo. Poi se dovrebbe esserci qualcos'altro ben venga, insomma. Oggi sei stata la madrina della mostra del radicchio tardivo di Martellago. E che esperienza è stata per te? È una bellissima esperienza anche perché questa è la prima volta che vengo qua a Martellago alla Fiera del Radicchio. Mi sono divertita molto e speriamo di continuare questa bellissima giornata che vada al meglio. Prima ti abbiamo visto mangiare il risotto al radicchio. Che rapporto hai con il radicchio? A me il radicchio piace moltissimo, diciamo tutta la verdura in generale, però il radicchio di Treviso diciamo che è il migliore. Ciao a tutti, mi raccomando venite a Martellago a mangiare il radicchio trevigiano.